Biotecna Marcon fra gli uomini ed Atletica Vicentina fra le donne sono le leader dopo la fase veneta dei campionati italiani assoluti di società su pista. Le classifiche sono largamente provvisorie e verranno riscritte a conclusione della fase di qualificazione prevista per fine luglio, ma intanto il club veneziano e quello berico si candidano ad un ruolo di primo piano in ambito nazionale. A Marcon, nelle gare della domenica fra le donne, in luce anche Assindustria Sport Padova, che piazza molte atlete ai primi posti nelle diverse specialità. Nel giavellotto si è trattato addirittura di una tripletta con Purgato, De Lazzari e Sorrentino a colorare di giallo il podio di Marcon. La gara non è andata benissimo, poteva andare decisamente meglio, cioè la misura 49-96 va bene per il periodo, però la serie di lanci non mi è piaciuta decisamente perché non ho lanciato bene. Poi la condizione fisica conta anche quella, però dal punto di vista tecnico non è andata benissimo. L'obiettivo mio più importante adesso sono gli italiani assoluti che sono in luglio a Milano e spero insomma di fare una buona prestazione in quella gara. Per me, io spero di andare bene agli italiani promesse e di fare il minimo per gli assoluti. Per me oggi è andata benissimo perché io adesso mi sto dilettando in atletica, visto che ho iniziato a lavorare un po' di problemi insomma a livello lavorativo, e quindi io mi diverto. In questo momento sto lanciando per divertirmi e direi che è andata molto bene. Puntavo a fare il minimo, che penso a questo punto di aver fatto. Non lo so, però mi dicono che l'ho fatto, quindi di sicuro a far bene agli italiani, poi ovviamente dare una mano anche alla mia squadra perché adesso farò disco, insomma ci facciamo un po' di jolly in questo caso, però ovviamente per la squadra. E manco a dirlo, la De Lazzari farà sua la gara del disco con 41,55 m in un CDS assoluto foriero di soddisfazioni per la lanciatrice padovana. Sono stati però i 400 ad ostacoli ad aprire il pomeriggio veneziano. Un atleta della Silca Conegliano è la prima al traguardo, è Eleonora Morao, che precede Rebecca Sartori, allieva che Marcon raggiunge il minimo per i mondiali di Donetsk. Sono abbastanza soddisfatta come prima gara della stagione, è tutto bene fino al sesto ostacolo, poi vabbè c'è un po' da migliorare, però sono contenta. Gli obiettivi con la società sicuramente riconfermare il posto nella finale l'anno scorso e se riusciamo a fare meglio ancora, e per quest'anno fare bene gli italiani sicuramente e anche speriamo di riconfermare la finale degli assoluti dell'anno scorso. Fra i maschi testa a testa fra gli azzurrini Enrico Tirel e Paolo Spezzati, la spunta Tirel più veloce di 4 centesimi. Sta andando bene, sto facendo il personale ogni gara, quindi il personale in realtà sarebbe 54, lo stagionale ogni gara. Sono venuto 15 fino al settimo, all'ottavo e poi ho spinto quello che avevo, mi sono divertito, mi diverto sempre alle gare. Per Tirel al primo anno da promessa già un obiettivo molto ambizioso. E gli obiettivi personali sarebbe partecipare ai campionati europei a Tampere in Finlandia, promesse, però sono al primo anno di 3 anni, quindi sarà un po' difficile, ma se non è difficile non è bello, quindi ci proviamo. Nel pomeriggio della domenica la serie di successi per atleti di Marcon è stata molto lunga. A fine giornata la società del presidente Boschiero confermerà la partecipazione alla finale oro, guadagnata grazie all'apporto di numerosi atleti che andiamo a conoscere. Il primo è Diego Zuodar, da 3 anni in maglia Biotecna. Lui vince i 200, precedendo il promettente Vanzo, pronto anch'egli per i mondiali allievi. A differenza dell'anno scorso ho preparato questa nuova stagione pensando un po' più ai campionati italiani, quindi ho iniziato a scaricare più tardi e non badavo molto al tempo. E niente, è andata discretamente anche per le pessime condizioni, c'era molto vento contro e niente, mi accontento anche di questo risultato. Un altro successo annunciato per la Biotecna è stato quello di Nerli Ballati negli 800. Al suo primo anno a Marcon, Nerli Ballati è raggiante a fine gara. Oggi sono molto soddisfatto, era una gara abbastanza semplice alla mia portata e gli obiettivi per questa stagione sono sicuramente i campioni degli anni assoluti a Milano. Fra le donne in luce anche la Bentegò di Verona, che trova nella Herrera Abreu un punto di riferimento. Parliamo dei 200, specialità nella quale la ragazza di origini domenicane sta crescendo costantemente. Sono contentissima, ovviamente l'obiettivo di quest'anno è Rieti 2013 e io e il mio allenatore appunto stiamo preparando bene le gare per poter riuscire comunque a fare il minimo
e dal momento in cui riesco appunto a fare il minimo, insomma, stare un po' più tranquilla per poi dare il massimo agli italiani. Nell'asta si è rivista Elisa Molinarolo alla ricerca della miglior condizione. Per lei quest'anno una stagione di transizione e l'obiettivo di eguagliare la scorsa annata nella quale ha vissuto un vero e proprio exploit. Intanto tornare ai livelli dell'anno scorso mi piacerebbe molto, solo che è un anno difficile per gli esami di maturità che sto preparando e poi ho avuto un infortunio che mi ha fermata per 1 mese e mezzo, quindi tornare ai livelli dell'anno scorso sarebbe già un buon risultato. L'anno scorso sono arrivata a fare 3,85 indoor e 3,80 outdoor e sono terza nella graduatoria junior italiana, quindi comunque dopo 1 anno e mezzo di atletica posso essere soddisfatta. Negli 800 Valentina Bernasconi è la più veloce, bissando il successo nei 1500 ottenuto il giorno prima. Il ritorno alla miglior forma per la mezzofondista dell'atletica Mogliano è già realtà. Sono proprio contenta e spero, se l'inizio è stato così, adesso spero di continuare ad allenarmi e poi di continuare fino agli italiani, insomma, vediamo cosa succede, se riesco a migliorare. Comunque i miei personali ci sono vicina, però vediamo quando e se riesco, perché non è detto. In chiusura di serata un buon 15,10 per Barbazza della Biotecna nel peso e nei 5.000 successi per gli Evergreen Sommaggio e Nasef. Questo era un CDS assoluto, ma molti degli atleti delle società di vertice arrivano dai vivai veneti, una considerazione condivisa dal presidente del comitato regionale. Le nostre società, in particolare del Veneto, puntano invece sui propri vivai e raggiungono i risultati a livello nazionale, portando gli atleti che con loro hanno cominciato nelle categorie promozionali e giovanili ad esprimersi al meglio anche nelle categorie successive, nelle categorie assolute, e devo dire che così facendo, tra l'altro, le nostre società primeggiano anche nel campionato di società, essendo sempre presenti in questi ultimi anni nella finale oro, nella finale argento, poi nella finale A1, e tenendo alto il nome e il buon nome dell'atletica veneta. E per chiudere parliamo di eventi a Marcon. Il presidente Boschiero sta tentando di portare in terra veneziana il prossimo anno la finale oro. Devo decidere un po' anche se ho la facoltà che il comune mi dia un aiuto importante, anche come aiutarmi, anche a darmi fiducia, perché non è solo i soldi che conta, però che sia disponibile quegli impianti con tutte queste cose, insomma, che altrimenti non si vanno da nessuna parte. E anche la regione, insomma, perché una gara importante come la finale oro qui a Marcon è una cosa straordinaria. Confesso che è anche un'ambizione del comune di Marcon, ma dovremo fare un po' i conti col bilancino, perché gli investimenti economici da fare per poter organizzare gare di quel livello sono veramente consistenti e in questi momenti, insomma, si fatica un po', però insomma ce la metteremo tutta anche cercando sponsorizzazioni di privati. Scegli la scarpa più adatta al tuo stile di corsa con Più Sport & Running. Crea il tuo programma di allenamento personalizzato con Show Club e migliora la tua performance. Più Sport & Running e Show Club ti mettono le ali.